Gli show delle sfilate di Milano sono sempre spettacolari, non solo per gli abiti, ma anche per l'allestimento. Pinco al Teatro Manzoni punta su un gioco di luci per illuminare le modelle manichino sul palcoscenico. Femminilità prima di tutto, dai capelli ai piedi. Eh sì, perché sulle passerelle della Fashion Week ecco tornare la donna della pettinatura perfetta e laccata, con gonne sotto il ginocchio, ma attenta, attentissima ai dettagli. E in questa terza giornata di sfilate a Milano il lusso domina anche negli accessori. E così la scarpa del marchio americano Jimmy Choo si riempie di Swarovski o il tronchetto viene ricoperto interamente da visone, con tacchi sempre e comunque vertiginosi. Jimmy Choo, dopo l'ottimo risultato avuto quest'inverno con la collaborazione con il marchio di calzature sportive australiani UGG, ci riprova e lancia anche moon boot griffatissimi per stivali da neve all'ultima moda. I contrasti nei materiali delle calzature sono evidenti in giro per presentazioni. Giuseppe Zanotti regala alle donne scarpe di velluto con contrasti in pelle, rigorosamente dal tacco vertiginoso, parallelamente a calzature da gran sera completamente tempestate di Swarovski. René Cauvilla, omaggio ai 150 anni dell'Unità d'Italia con un sandalo modello Snake e non solo, tutto tricolore. Gianvito Rossi poi sperimenta colori fluo abbinati a pompon di pelliccia e stivali alti, altissimi color grigio sasso. Domani intanto grande attesa per le sfilate di Emporio Armani e Roberto Cavalli.